Per essere felici bisogna saper vivere il presente, quando il presente non c'è e non si è felici. Mia senti, se io ti faccio un rumore, tu puoi dire che questo rumore l'ho fatto adesso? Nel momento che tu lo pensi il rumore è già accaduto, quindi il rumore è passato. Eh, mo' il presente mo'. Perché? Perché mo' lo fate. Vuoi dire che lo farò? Lo farete. Allora il futuro è futuro. Invece è passato. Ma fu tutto.